Alberto Stefani è il nuovo presidente del Veneto, ha ottenuto il 64,39% dei voti. La coalizione di centrodestra acquisisce così 33 seggi. Giovanni Manildo, candidato di centrosinistra, chiude al 28,8% con 14 seggi. Rivelazione Riccardo Szumski di Resistere Veneto, che si aggiudica ben 2 seggi con il 5,13% dei voti. Non superano lo sbarramento Marco Rizzo di Democrazia Sovrana Popolare e Fabio Bui di Popolari per il Veneto. La Lega ritorna primo partito in Veneto con record storico alle regionali con il 36,28% e 19 seggi. Fratelli d'Italia si ferma al 18,69% con 9 seggi. Stesso numero di seggi per il Partito Democratico, che sale al 16,6% con 9 seggi. Forza Italia chiude al 6,3% con 3 seggi, un seggio per Liga Veneta con 1,83% dei voti, un seggio anche per l'UDC, 1,68% delle preferenze. Nessun consigliere per Noi Moderati, che si ferma all'1,12%. Nella coalizione di centro-sinistra VS con il 4,64% ha 2 seggi, un solo seggio per il Movimento 5 Stelle con il 2,20%. Uniti per Manildo 2,13% con un seggio anche per le civiche venete. Volte, Pace, Salute e Lavoro non raggiungono i voti per un seggio. Record assoluto di preferenze per Luca Zaia, capolista Lega in tutte le province, che supera il tetto dei 200.000 voti. Dati con un'affluenza in calo del 16,6% in Veneto. Il centrodestra, guidato da Alberto Stefani, risulta in vantaggio in tutti i comuni della regione, ad eccezione dei comuni capoluogo di Venezia, in testa Manildo, e Santa Lucia di Piave, dove c'è Szumski. A Venezia e Padova, dove il Partito Democratico mantiene la prevalenza. Il centrodestra, guidato da Alberto Stefani, risulta in vantaggio in tutti i comuni della regione, ad eccezione di Venezia, in testa Manildo, e Santa Lucia di Piave, in testa Szumski. Venezia e Padova confermano la prevalenza del Partito Democratico.